Sarò vecchio un giorno e vivrò in una bettola da qualche parte. Penserò a questa notte in qualche posto con la pioggia che cade sulla pietra. Non ci sarà vicino nessuno, nessun mormorio nella strada. Solo questo canto di vecchio bramoso, la lamentosa nostalgia di essere giovane insieme a te in una strada. Ora è il tempo dell'oscura ritirata da droghe, desiderio, danza. Questa è l'ultima occasione. Questa non è l'ultima occasione. Sarò giovane ancora, come solo ieri sono stato drogato sul letto al buio per due giorni, mentre entravano e uscivano come il vento, e verranno ancora per portarmi giù in quella fossa chiamata disperazione. E' tutto là, quello che mi porterà via, e mi trascinerà in quel luogo da cui non c'è ritorno, vecchiaia, disgrazia, destino. Sarà come questa camera, con te accanto al lavabo, che ti tocchi la faccia in uno specchio. Il tempo è come un fiume, e dimenticherò questa notte la sua gioia. Sparirai giù per la strada, e io gemerò il tuo nome nel cuscino, mentre fuori candele bruceranno alle finestre di case sconosciute, per segnare la mia fama. Grazie. Grazie.